A volte il canto beato delle cose come devono andare pare il rugito storpio di un conato di vomito, altre urla in gola a becera morsa, di rado rimbalza quieto tra fantasmi della pazza di casa, sempre prima o poi svela l'ordito celeste lieve come il sorriso di Dio. Grazie.